Lasciami andare, mostro! È stato così facile! E ho fame! Papà! Papà! Figliolo, non venire qui! Vattene via! Papà, non ti lascio qui! Grazie figliolo! Che male! Cosa è stato? Sono curioso! Papà, stai bene? Sì, ma... Ho svolti voglio bene! Io ho fame! Oh, bambina! Scappa! Pensavi di sfuggermi! La mia marrocca! Dai, al ginocchio! Papà! Così eri marroccavo! Perderai molto di più! Papà, senza capelli sarà orribile! Devo salvarlo! Oh, spettino di prendiore! Ora mi hai stupato! Lasciami andare! Papà! E' più coraggioso del vecchio! Una foto! Non è possibile! Sono io! E' bellissimo! Corri! Sì! Guardatemi! Ecco come ero! Bello! Appassinante! Scappate! Eh? Coniglio! No, non avvicinarti! Oswald! Aiutami! Lo farò! Aiuto il tuo corpo! Dalla controlla! Castosa ragazzina! Te l'avevo detto! Sto bene! Sto bene amico! Ma che dici? Starò sognando! Aiutami! Io devo salvarlo! Ti stavo riporando! Morirò! E' invece no! Amico mio! Resistio, ok? Sì, sì! Andiamo! Sei il mio elohe! Ti compenserò! Eh? Fatto! Che ingenuo! Oh no! Lo vuole uccidere! Spontino per me a te! Non sono buono! Aiuto! Sei fregato! Sto straggio! Grazie! Sei vivo! Aiutami! Sto per morire! Aiutami! Sei impazzito! Mi dispiace, papà! E' un miracolo che siamo vivi! Figliolo, sei stato coraggioso! Davvero bravissimo! Vi spostate? Eh? Odio questo lavoro! Ehi, coniglietto! Scemo! Sono una marioneta! Scemo! Guarda come si arrabbia! Ora mi mangio! Ehi! E qui! Troviamo Oswald! Vabbè, io ho il costume perfetto! Vincerò io! Diamo un'occhiata là giù! Ok! Cos'è stato? Dai ragazzi, tornate qui! Non so ne andare! Ehi, che scherzo è? Sarà meglio andare! Senti odore di bambino! Eh? Chi è là? Che strano! Pronto! Oh no! Mi troverà! Che strano! Comunque chi ha fame? E' andato! Oh, che storia! Meglio andarsene! Aiutami, Superman! Eh? Un'uscita! Mi chiedo se sia una buona idea! No! Mi sa proprio di no! Oh, mammina! Eh? Se lo benitavano! Proprio come te! No! Ok! Devo trovare un'altra uscita! Non vorrei! Ma non posso fare altro! Sì! E' andato! Evviva! Sono il migliore! Bene! Andiamo a casa! Che fatica! Bravo! Papà! Ti ho cercato dappertutto! Ma dove eri? Papà! T'è arrivato! Mi ho trovati! Tu vorrai come sciacca! Papà! Ti tiro fuori, papà! Sei troppo grasso! Figliolo! Grazie! Ragazzo, ho grandi progetti per te! Andiamo! Oh, va bene! Ci siamo quasi! Non mi piace! E' certo! E chi altro sciacca? No, papà! Maledizione! Devo trovarlo! Non c'è altrimenti! Papà! Sei qui! Ma dove hai? Tomami! Vi vedo! Devo salvarlo! Ah, ecco! Sono arrivato! Oh no! Che cosa faccio? Oh, ma certo! Oh, papà! Ti serve uno strumento! Uno solo! Eccolo! Ora ci divertiamo! Ci sono quasi! Scappa! Ah, bene, bene! Ci si vede? Così non troverò mai, papà! E' andato! Mi cerca! Mamma, che paura! Mi è andato! Ho preso! Devo andarmene! E' da apri di te! Non si scappa! No! Apri di cavolo! Non voglio morire qui! Dai! Ultima possibilità! Sei mio! Mai! Mi fa me! Per un pelo! Papà, se sei qui, per favore, palesati! Ah! Devo essere coraggioso! Ricontrolliamo! Forza! Papà! Sei qui? Papà! Dove sei? Oh, no! Sì? Ti ho preso, cibo! Ho altri mostri! Sono troppi, non ho speranza! Oh, mamma! Cibo! Oddio, mamma! Che buono! Incredibile! Oh, mamma! Avviamo! No, devo trovare mio padre! Io me ne vado! Lasciami! Oh, mammina! Sono da solo! Aiuto! Dai! Mauro! Aspettate! No, pietà! Sì, ragazzo! No, no! Coniglietto, non farmi del male! Ehi, non ti piace! Ah! Hai una chitarra! Pucicò! Non lo so! Ah! Questo mi si mancava! Vabbè, io me ne vado! Amico! Vai, muoviti! Sì, grazie! E ora continuiamo! Papà! Ah! Ti trappolerà! È la fine! Ora basta, ragazzino! Questa è la fine per te! Oh, no! Io non vorrei farlo, ma... Tanto circolto! Ciao! Ciao, dolcezza! Tu non scapperai! Ho tutto, porca! Arriva! Arriva! Vieni! No! Perché? Oh, no! Papà! Ora ti libero! Mi hai trovato! Aspettami! Stai bene? Vattene! No, papà! Lasciami andare! Silenzio! Papà! Oh, ti amo! Mi hai staccato! Ma era turbida! Mamma! Ce ne andiamo, scattone! Che scatole! Figliolo! Sono sopravvisuta! Mamma! Figliolo! Torna indietro! No! Oh, mamma! Devo scappare! Sì! Ho così tanta fame! Cosa potrei mangiare? Pizza! Sono per te, Cica! Wow! Calda, formaziosa, buonissima! Ricordati anche di masticare! Gregory! Che cosa? Chi è là? Ciao! Sono Cica! È impossibile! È uno scherzo! Tu e Cica? È impossibile! Forse ho le allucinazioni! Sono tornata! Ma che? Che sta succedendo? Che succede, amico? Ma come? Ti senti bene, bimbo? So come rimediare! Vuoi un cupcake? Eh? Oh, adoro i cupcake! Che buono! Gregory? Gregory! Un'altra Cica? Dammi qua! Non mangiarlo, Gregory! Ehi! No! Perché l'hai fatto? Vieni via! Non è quella che pensi! Che intendi dire? Lei è Cica! Ma allora quella Cica è... Un mostro! Ma quella è acqua passata! Andiamo via! Beccato! Ora ti prendo! Eh? Stanno giocando! Sei troppo lento! Ciao ragazzi! Guarda cos'è combinato! Vattene via! Non essere così cattivo con lei! Gregory? Si sentirà sola! Tutto è pronto per il mio piano! Sarà un successo! Ho ordinato una pizza al salame per le mie prossime vittime! Pizza! C'è un'altra pizza! Forza! Addio! Eh? Cosa? Cica! Svegliati! Dobbiamo andarcene subito! Forza! Oh no! Ah! Forza! Andiamocene! Bene! Sono al sicuro! Svegliati subito! Cica! No! Cica! Cica! Eh? Un pulsante! Cica! No! Aspetta! Ci sono! Posso aggiustarla! Cica! Come ti senti? Ragazzi! Grazie mille! Ah! Cosa? Cica! Grazie mille! Pizza! Oh! Oggi è una splendida giornata qui a Pizza Plex! Mi sento particolarmente ispirato! Eh? Un posto nuovo? È al buio ma... Wow! Mai vista questa stanza? Eh? Ma questa è... Una testa? Hmm... Ma dove l'ho messo? Ah! Eccolo qua! Ok! Mettiamoti qui! Ti aggiusterò io! Sarei pronto in un batter d'occhio! La la la! Oh! Il mio stomaco vuole cibo! Ma quello è! Yummy yummy! Sono affamatissimo! Beh! Ci vorrebbe dello speedy pollo! Vieni qui utellino! E' finito! Cos'è questo odore? Non riesco a respirare! Eh? Hmm... Forse me lo sono immaginato! Oh! Stavo quasi per beccarmi! E ora pronti per il secondo round! Un passo alla volta! Ancora uno! Vieni qui! Ancora? Chi è là? Oh! Ciao Gregory! Ti lascio le tue cose! Ciao! Ma che gli prende oggi? Boh! Non importa! Ok! Penso che per oggi sia abbastanza! Facciamo una pausa! Sei il mio prigioniere ora! Eh? Ma che? Ma che? Torna subito! Ora basta! Sono stufo! E ora pausa pranzo! Wow! Come non detto! Guarda quanta roba! Questi pezzi fanno proprio al caso mio! Ah! Questa è la tua fine, bimbo! Così posso finire il mio lavoro! Eh? Sei mio! Ops! Mi è caduto! Eh? La pagherai per questo! Torna qui! Sono molto più veloce di te! Ma è un incubo! Eh? Oh no! Mi spiace ma non stai sognando! Ti prego! Di le tue ultime parole perché è ora di cena! Ma perché ti comporti così? Eh? La leva! Guarda Monty! Ho una sorpresa per te! Oh? Di cosa stai parlando? Per me? Sì! Guarda da quella parte! Oh! Ciao amici! Oh! E l'hai aggiustata per me? Certo! Mi stavo annoiando e ho pensato di creare... Le tue creazioni animatroniche sono le migliori! Sei un genio, Greg! Ah Monty, sei troppo gentile! Ok! Ahem! Ciao! Ciao amico! Piacere di conoscerli! Questo sì che è un abbraccio! Sì! Saremo ottimi amici! Vediamo! Wow! Giocattoli gratis! Che posto fichissimo che ho trovato! Guarda qui! Wow! Vanni è qui! Wow! Ssss! Non ditele! Ah? Cos'è stato quel rumore? Vabbè, è inutile preoccuparsene! Beh, io non ne sarei così sicuro! Eh! Ho fatto dei... Ah! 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 Non posso permettere che gli succeda! Addio, Gregory! Freddy! Oh no, amico mio! Non preoccuparti, amico mio! Cosa posso fare per te? Ah! Non hai così sicuro di te! Il mio lavoro qui è finito! Ci si vede? Io non volevo che accadesse una cosa simile a te! Non preoccuparti, Nicolo! Sto a te! Sei il mio unico amico! Aspetta! Mi è venuta un'idea geniale! Guarda! Forse questo potrà aiutarti! Proverò a ricaricare le tue batterie! Per aggiustarti! Oh no! Perché non sta funzionando? Non aver paura, piccolo! Ho apprezzato lo sforzo! Ma forse le cose dovevano andare così! Non si può sfuggire il testino! Addio! No! Freddy! No! Ti prego! Non lasciarmi solo! Che sta succedendo? Che sta succedendo? Freddy no! Freddy no! Non può accadere a lui! Che sta pacchetto sembra molto profonda! Respirando! Non posso! Crede? No! No! Abbiamo così tanti ricordi! Che non posso pensare a un futuro senza di te, Freddy Perché il mondo è così crudele Aspetta, che cos'è quello? Capperina! Mi ero scordato di possedere io stesso un cuore artificiale Forse posso far passare l'energia dal mio cuore al suo Wow, penso che stia funzionando Sì, Freddy, dai che puoi farcele Che sta succedendo? Non preoccuparti, piccolo Ti daremo una mano anche noi, ovviamente Horton! Che succede qui? No, stanno ravidando i miei piani Che sta succedendo? Perché mai io sarò... Potti, Gregory, il tuo cuore! La mia batteria è pienamente carica Ragazzi, guardate! Sono vivo! Ora fermatevi! Ok, possiamo fermarci! Non pensateci nemmeno! Non farmi del male! Lo vedremo! Io! Ah? Io! Non posso farlo! Pensi che sia divertente essere la cattiva di turno? Avete tutti cura l'uno dell'altro, a parte che per me! Cosa possiamo fare per lei? Io non lo so! Ragazzi, sono tornato! Sììì! Grazie a te e al tuo buon cuore! Sono così contento di rivedervi! No, Freddy! Sei così gentile! La solitudine è il mio unico amico! Non devi essere così dura con te stessa Ha un disegno per te Vedi? Gregory! Siamo una famiglia! Non importa chi tu sia! Ti fai parte di noi! Grazie per le tue parole! Ho apprezzo tantissimo! Facciamoci una foto ricordo! E ricordate, famiglia significa non lasciare mai nessuno indietro. Non uccidermi, sono troppo giovane! Sono salvo! Forza, muoviti! Si mette in mare! Gregory! Non preoccuparti, faccio in fredda. Ma le mie braccia l'ha fatto per fermarmi, sono troppo pericoloso! Ecco qua, Freddy, guarda che magia ti faccio! Bip, bip, pronto! Oh, mi sento fantastico! Ora possiamo fare un sacco di cose diverse insieme! Anch'io voglio divertirmi con loro! Ok, tira! Che bravo! Ok, è il mio turno! Ehi, ho bisogno del vostro aiuto! È tornato! Scappa, Freddy! Aspetta, tu sei quel cattivo di Botti, vero? Ho le prove! Quello sono io, ma non sono più cattivo! Mi hai salvato! È stato facile! Ecco io lo devo scappare! Aspetta, Freddy, ma dove stai andando? Mi ha lasciato da solo! Mi hanno preso tutto! Senza braccia, senza amici, e fra un po' anche senza vita! Puoi farcela, Monti! Sei sopravvissuto, Monti! Ma non sarai altrettanto fortunato! Ma lo sta attaccando! No, ti prego, non farlo! Addio, Gregory! Non può essere vero! Fermati, Marti! Non metterti in mezzo a scemo! Monti? Mettati questo! Oh, no! Gregory! Sono stato cattivo con te! Non preoccuparti! Siamo comunque una famiglia, non è vero! Hai ragione! Sei la mia famiglia! E non tollererò oltre! Forza! Non so se sono in grado di farlo! Oh, no! Ho tagliato il cavo sbagliato! Ecco qua! Forza, posso farcela! Gregory! Ce l'hai fatta! Grazie, amico! Grazie per aver creduto in me! Ma che cosa? Che cosa stai facendo? No, fermo! Mi ha salvato da Bunny! Fa parte della famiglia, adesso! Grazie per aver salvato Gregory! Finalmente, dopo tutti questi anni, li ho trovati! Vieni qui! Non sanno cosa li aspetta! Infami, opri la porta! Chi è là? No! Oh, sì! Sono la figlia scartata! Mi hai dimenticato, mamma! Vabbè, come pensi? Non mi interessa! Ora me la pagherete! Ferma! Tua madre ha ragione! Esigo subito una spiegazione! Beh, ok! Te lo spiego io! Tutto è iniziato quando eri una pulegrina! Mi dispiace, davvero! Ancora tu? Ci ho salviziato! Mi dispiace, è colpo mio! Vado da subito a casa! Facevi i compiti anche quando volevi giocare! Vabbè, le bolle! Cazzo! Voglio giocare! Basta! Ma mamma, io voglio giocare! Non mi interessa! Tu rimarrai qui! Dolore e rabbia, ti accettavo! L'odio! Che noia! Ti tingerà un amico! È carino! Nel mio mondo possiamo giocare! Adoro l'arte! Che delusione! Smettila di sognare! Scema e cresci! E quel giorno sei scoppiata! Io odio questa casa! Occiocetta! Odio questa casa! Perché non posso avere degli amici! Devo sempre fare quello che dicono! Sono una prigioniera! Sono cattivi! E li odio! Li odio! Pronti, che stai facendo? Disegni delle maldizie! Non fai! Esprimermi tutto che vedi nel cuore! Oh, ed ora pulisci! Basta! Non mi omenerai! Ti odio! E me ne vado! Devo riuscire a scappare in qualche modo! Tu rimarrai qui! Lo vedremo! Sei scappato! Corra qui! Amici! Ciao! Ragazzi, sono libera! Abbiamo provato ad avvisarti! E te te! Ma che c'è? Ma che c'è? Ma che c'è? Sta morendo! Mamma? E io non lo perdonaci! Siete i miei gioi? Siete i miei gioi? Mi dispiace ma le gamberotte! Dovete pagare con molti soldi se volete venire! Vederla a camminare! Siamo poveri! Non riesco a disegnare! Non reggo nemmeno la motita! Sono incutile! Il dottore ci disse che c'era una sola possibilità! E l'abbiamo sfruttata! Amici, calmatevi! A quello che vi serve! Se ci servono! Allora dovete solamente mandarla qui! In un collegio! Il meglio del meglio! E' il meglio per lei! Accettiamo! Ben fatto! Super! Pensavamo fosse per il suo amare ma... Siete tutti i miei! Cosa abbiamo fatto? Non farà male! Fermo! Allontanati da lei! Abbiamo provato a fermarmi ma... Fermo! Fermo! Sta bene! Come ti senti? Mi sento benissimo! Posso camminare? Sì! Avviva! Fuscoliamo! Sì! Abbiamo fatto quello che pensavamo fosse bene per te! Ti ho presa! Sì! Scusate! No! Aiuto! Mamma! Avrai un futuro migliore che con noi! Papà! Voglio tornare a casa! Farò la prova! E questo è tutto! Però guarda! Ti abbiamo visto crescere dalle foto che ci mandava! Sapevamo che eri felice! E queste erano le portate! E abbiamo conservato i dei disegni! Mamma! Papà! Mi sento... Oh! Mi dicono! Mi voglio un mondo di bene! Ci sei mancato figlio! Sì! L'ultimo pezzo del puzzle! Ed è oggi! Sessiva! Ci siamo! E ora! Io! Ah, sei tu! E odi quello? Sì! Lo odio! Non mi piace! Ehi! Ferma! Troppo tardi? Non ci credo! Brutte! Guarda qua! Sì! Guarda qua! Fida! Oh, no! Papà! E' stata colpa sua! Colpa mia? Pulisse subito! Capò! E' colpa di Gatna! Fredimi! Oh! Cugli occhietti! Brrrr! Cadrofe! Brrrr! Vila fuori compiti! Divertiti! Brrrr! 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 Chi ha scoperto l'America? Mia mamma! Compiti di geometria fatti! Manca qualcosa! Boh, a chi importa? Papà, ho finito! Ma è un miracolo! Vediamo! Sono questi i tuoi compiti? Ora vedrai che è stato un cazzo cantivo, Catrub! Tu per mi vuole bene! Piagniucolone! Brutta strega! Ma un piano! Piano, piano! Che freddo! E ora? Chi so i giacchi? Chi la fa l'aspetti? Spazzatura! Guarda guarda! Mi vuole! Papà! Che cosa hai fatto? L'ha rotto! Guarda qua! Ne ho altri cento! E vai! Non posso crederci! Ma significa che posso farlo anch'io! Che stroccadotta! Ne siamo! Che ridi, vabbè! Che mondo noioso! Ehi, Catrub! Si è rotto! È una bugia! Mi serve i miei buoni! Sei tu quello? Penso di sì! Tu che sì! Ha il cavolo tuo! Del limetto totale! Bili, truffatore! Buon appetito! Oh, che delizia! Oh, guarda qui! Ecco tu! Cosa? Uno solo! Ma accontentati! Mangierò di là! Ma non è giusto! Poveretto! Alla sua vita serve un po' di sprint! Oh, fammi! Tocca scontentarmi! No, niente! Magno! Magiamo! Che tifatica! Ma ora basta! Ne stai pensando? Fa freddo! È stata una bella giornata! Sta a chiudere! Aiuto, papiro! Ha paura? Meglio così! Fate l'odore via, mi prego! Chiarellina? Sembra una cosa seria! Ora ti prendo! No, questa è la fede! Che ora ti presciuga! Aggiungerci di lento con le ali! E non tornare mai più! Se ne è andato! Anna! Ovviamente! Mi avete sve... La mia finestra! Basta, sono stupo di te! Andateci impazzito! Un pulso mi chieda! Ma parli di lui? Guarda! Buon papiro! Scusa! Mi sbagliavo! Papà! Puoi perdonarmi, figliola? Ma certo, papà! Mi vanno bene! Il grande giorno è arrivato! Oggi finalmente avrò un fratellino! Ciao, fratellina! Ehi, ma che cos'è? Ci divertiremo un sacco noi due! Sì! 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 Infongiorno! Vabbèi sono proprio dei vabbèi! ehb! ehb! Ruggierovo! cosa ti ho detto riguardo al mangiare sul divano? Questa posta è una discarica! Dov'emi mettere in ordine! In ordine! ma anche no! Non addorzino quella cosa! Non essere scortesi con tuo padre! Ora ti metti il dilana e ripulisci quella stanza immediatamente! Va bene! Lo farò domani! Ora guarda un po' la tv! Ma che scatto! Ragazzo non parlare con su tu padre! Deve rispettare le regole della casa! Ehm! Ma vado in camera mia Sciocchi come usate a parlarvi in questo modo Forse qualcuno ha bisogno di un incentivo per cambiare idea Ora si che ci divertiamo Non ho chiesto dove porta l'autobus Dovevo chiederlo prima di partire Ehi ma che dia a me ne sta succedendo a casa Sta dando fuoco a tutto e ne è pure contento Ora me la paga Autista io dovrei proprio scendere Apre la porta devo scendere Mi apre devo salvare la mia famiglia Ok niente panico c'è sempre un'alternativa Lo faccio per voi famiglia Non preoccupatevi famiglia sto arrivando Adoro gli spettacoli dal vivo Ed il bello deve ancora arrivare Dove sono i miei genitori? La casa sta bruciando Sei un mostro dovresti stare in prigione Dimmi qualcosa che non so Oh guarda li sono già disperati Ci stiamo bruciando vivi Mamma vi salvo io Che paura No Devo essere coraggioso Mamma Papà Oh no Speriamo che non siano morti Mamma che situazione È proprio brutta Tranquilli Ora vi porto fuori Riesceranno a separarmi Cavoli sono pesanti E dai Voglio un bel regolo Quando vi sveglierete Sapranno di barbecue A quest'ora Così imparano Chi li ha chiamati quelli E c'è pure la polizia Oh no Sarà meglio creare un'anime E recitare una parte Ehi Signor poliziotto Mi serve aiuto I miei genitori sono ancora lì dentro È un pozzo Carina È vero È adorabile Ne sei sicuro Ragazzo Lo dici sul serio Mamma Papà È stato adatto! Cavoli, sono vivi! Io me la teno! Vieni qui! Ho un posto adatto per te! Che modi! Sono innocento! Grazie, io non ti vogliamo bene!